furono nel principio furibonde giaculatorie dei aculazioni troiette introiettando immaginarie divine in vero vino veramente anagrammando in merda grame madri schizzoidi schizzi invizi di servizio il dissenso a un consenso per compenso fu assenso a un senso senza sensazione con re reazioni a realizzazioni di flautati falsetti e falpalà sfocati imprefissati fuochi fissi stonati in toni di finti perdoni bramassi bassi ammassi di successi non sfiorassi furenti fiori fuori alibi d'albe scialbe scioglieranno gli indecorosi morsi dei rimorsi non tarderà un sereno troppo tardi dissolverà l'assalto del tumulto guarirà i guasti d'impudichi sguardi nello scuro sicuro del mio muro nel sommesso riflusso di me stesso dove fantasmi medi cano spasmi dove nulla nessuno può ferire d'un tratto finalmente fissai forte la porta del timore il ritmo scese venne un urlo misi un punto mi chiesi a quale agguato fossi inadeguato a nessuno risposi e fuoriusci così com'ero acqua sangue sperma sogno da spargere quasi più nulla da dimostrare